Ma è stato concepito in Valencia? No, a Francavilla Una serata d'agosto con la finestra aperta, con l'aria fresca e con i fuochi d'artificio sul mare Dai, mi chieda E io se tarda reglandose un pa' di ora Io ma a sua amica non le gusta salire sola E della noce, de canse che va Benvenuti nella seconda puntata di Meg Rougie Francesco detto mister scorreggia Però è sincero perché quando lo fa, lo dice ragazzi, ho scorreggiato No, vabbè, io lo amo da sempre Spendo tre ore in bagno Tre ore esclusivamente in bagno a fa la cacca Però io sono la numero uno Lei è la numero uno Io ora numero due perché sono arrivato un po' in ritardo No, io sono l'amante, quindi ci amiamo di nascosto Cioè, non lo diciamo ad Arianna, però Allora, le qualità di questo amante, quali sono? È bellissimo È fantastico, è il migliore del mondo Facciamo un fisico Posso parlare? Io amo Della in realtà Della, si mangia un sacco, vabbè, poi vedi, continua a scaricare Puzza un sacco, quando succede? Puzza di sudore data prima di mentale È vero L'unico bambino che quando tornavamo in classe C'era qua le gocce di sudore e puzzava come da casa Non si pone caliente quando escucho il te perreo Io también me pongo caliente si la veo Ella è tan bonita, ora è tan solita Con esa cinturita, bailando me cerchita Vado? Posso andare? Vai, vai No, dimmi, se posso andare, vado C'è una relazione segreta di noi E ci incontriamo segretamente, appunto, ogni domenica Per fare, non si sa Quando esce la puzza Madronina Dobbiamo mettere il dietro Ma si sente dalla sala? Allora, Della, sono sempre stata molto innamorata di te E adesso è arrivato il momento di dichiararmi Scegli me perché Perché sono più figa Ci conosciamo Io sono più bella, più simpatica Più alta E più alta di tutte, Della, sono altissima io Sono una potente Però io sto avanti A prescindere Eh, voglio dire Ciao, Della Io sono antipatica Io sono la sua compagna di ballo, cioè Più di questo Sono bellissima Poi perché i genitori due si conoscono Quindi sarebbe un passo avanti E niente, scegli Mi Che cosa, simpaticissima Perché mi tocchi il braccio Perché si liscia Guarda qua, va Voglio dire, la buona Cioè, si sa pure Io sono liscia Io sono molto liscia, mamma Vabbè, però mi sembra un buon motivo per sovrastare meno Eh, no, infatti L'ho guardata Io e Francesco ci odiavamo, odiavamo a morte Cioè, proprio un odio profondo Una volta l'ho fatto pure piangere Lui mi dispiange Aspetta, però non dico ben come lo devo dire Perché l'ho scelto Perché è bravo Però lui ha scelto noi Non ci prova con le altre Lui ha scelto noi L'è vero, noi però ci prova con tutte Ci prova con tutte Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Allora Avevo preso un chicco d'uva E glielo avevo spappolato Davanti Allora della porta Tipo deve vomitare Non lo so, ma è riuscito Tipo un super rutto Fai una cacca puzzolente Per favore E spendi meno tempo in bagno Baciato la mia Sister Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Allora Siamo orgogliosi di lui Molto felici e orgogliosi del nostro cucciolo Per quanto mi riguarda Mi sento di dire Qualcora ha aperto lui E' meglio di me Un terza elementare Io ero innamorata follemente di Francesco della porta Gli avevo dato un disegnino In cui rappresentavo io con lui E lui l'ha strappato Della era il mio vicino Di banco dell'elementare Nonché fidanzato Poi se ne è andato in Cina Quando è tornato Ha detto però Che una C'è un'elementare La più bella della classe Era un'altra Io ci sono rimasta malissimo Però non glielo ho mai detto Questa ero io Assolutamente no Della, tanti auguri Ti vogliamo Ma spero Ma spero Ma spero Di vivere la tua vita al pieno Delle emozioni Non come me Mi raccomando Ti vogliamo bene Fran Gè sei una roccia Non molli mai Ci divertiamo Ti amiamo Dalle tre MSC Tanti auguri Tanti auguri Dalla gang del parco Tanti auguri Della Sei bellissimo Non è per me Faccio gli auguri a Della Anche se non so chi è Però auguri Devo fare la pipì Devo fare la pipì Sennò poi il microfono Non funziona bene Frank off the door Happy birthday Tanti auguri Della Auguri Tanti auguri Della Mi sono scordata di dire Della Questa volta Cucise Non fuori Devo fare una scoriccia Della madonna Della Devo andare a leggere Su di mail Mane